Come mi hai chiamato? Aspetta, non è questo il punto, non mi ricordo la parola È questo il punto Anti Antipodi Antri Antipodi Dici ciao Dici ciao a te stesso Fammi finire Finocchio antipodi, com'è la razza? La razza animale, anima, degli animali Antipodi Vabbè, tu non sai dire questa parola Però ciao, pensa, lo sai dire bene, no? Oh, facciamo una prova Se vuoi posso provarci Eh vai, ah Via Scusa, faccio un po' di fatica Non ce la faccio No, devi andare tu, devi andare tu Quella si fa uccidere Ma veramente? Ma aspetta cosa? Porca puttana, fai questa cosa e sei zitta Che carcerina Tu sai cosa ho fatto? Fai dovinare Ho fatto una cosa Vabbè, te lo dico io perché Se no non c'è nessuno Per collezionabile No I ratti Ma che fanno? Quest Qual'è questo? Eh perché la quest dei ratti Tratta giusto un pochettino più avanti Ma dove cazzo stanno? Ma io vorrei prenderti Ma che cazzo sono sta roba? Oddio Sono delle blatte Il nemico principale delle gruppo di me Oh In verità, minchia, sei cieco Eppa ti è passata Oh, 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 minchia Ma non è una merda Solo questo? No, ce ne sono andati più avanti Qua dietro non ce n'era uno Mi sai di sì? Sì, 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 si sente Porco dici, porco Aspetta! Vabbè La puttana Ma te zoccolo Uh, uh, uh Non so davvero io come l'ho preso Vieni Ok Tienila aperta Ok E tienila aperta anche lei Stai di qua Alessandro Vescovo Perché? Quello è il punto dell'insulto Fatti cazzo tu Va bene Facciamo una clip E la mandiamo su YouTube Che ne pensi? No, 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 no Alessandro Vescovo Amici Amici di YouTube Si, scherzo